Io non resisto più. Ti amo, ti amo. Dobbiamo farlo. Ti amo. Non aver paura, Julien. Io ti sarò vicino, vicino a te. Ti amo. Se ora non sentissi la tua voce, avrei paura anche del mio silenzio. Devi avere coraggio. Gli amanti sono sempre veli. Caci. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.